Buongiorno ragazzi e bentornati su questo sui server 2 con peggole in una partita che fa parte di un piccolo torneo alla meglio di cinque Redezza tocca a me siamo uno pari quindi Quindi voglio usare le mie cheele datemi le cheele Ho fatto 12.000 punti per gradire Mos, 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 Mosier Mosier, vuole, vuoi, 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 eh, t'ho cacciato fuori Ah, merda Questa che mappa è? Di chi? Comunque buonasera ragazzi vi ricordiamo che peggole è un'esclusiva con i due sul server Nessuno può giocarlo all'infori di Diciamo che la versione ufficiale è che è un gioco da bambini quindi non nessuno lo porta Però poi sappiamo tutti qual è la verità Nessuno lo porta perché è un nostro gioco Ci hanno provato ma nessuno può Comunque esiste una playlist infinita di video di peggole e vi ricordiamo di iscrivervi perché Giustamente noi diciamo ma questi qua ma mai si iscrivono Mai si iscrive allora tu prendi e metti dentro il tuo giubbotto salvagenti Tiri fuori, metti prima maschera ai bambini poi metti maschera a te stesso No, prima a te stesso, poi ai bambini Giusto? No Negli aerei ti dicono che devi prima indossare tu il giubbotto Eh ma non Natascia, solitamente non lo dice Natascia Ahà E invece si hai il call center, se tu stai precipitando con l'aereo chiami il call center di aiuto e loro ti dicono cosa devi fare Porca puttana Ho voluto rischiare perché l'ultimo, l'ultimo gameplay mi ha devastato e quindi ho voluto rischiare questa cosa Bello sto dire, avevi proprio in mente di fare questo E' piaciuto pure a me Dai Puttana miseria No, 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 lo steam link, no Nooo Lo faccio in questo steam link Va 50.000 dritto proprio Attenzione no, perché no Stiamo parlando di me, io ti ricordo sempre questa cosa qui Eh però c'è proprio quel E vince Vince la prima A 64.000 Ma c'è ancora modo e tempo per recuperare Era intuibile, posso dirlo Era intuibile Ma si possono dare Scrumplosplork nella nappa di splork del signore Cioè te l'hanno messo proprio lì al centro per rompere i coglioni Eh perché a te l'hanno messo il verde lì proprio per rompere i coglioni a me Punteggio triplicato in nome di Dio Questa è la cosa più pericolosa Anche se è quella che piace di meno a Redez Sì ma che tiro di merda Zitto zitto Hai fatto un botto di punti ma hai sfondato Mi hai letteralmente sfondato E da Mi hai sfondato E' vero che moltiplica solo il 13.000 per 39.000 primo tiro Poi ce n'è un altro che dovrei Però riuscire a fare in maniera più preponderante Madonna che schifo Che schifo Ok fermo Eh qua Fa un disastro Per favore prendi qualche cazzo di coda Dalla Anna c'è quel Eh 13.000 per 3 50.000 punti al colpo Amico mio Stai zitto Devi ancora recuperare i tuoi 200.000 punti di super festa estrema Guarda ho fatto un tiro meraviglioso 7.000 punti del cazzo E tra l'altro Mi sa che quando tu c'hai quel coso lì Cosa? Quando c'hai il tiro Della puttana Cioè un po' Quando c'hai il tiro della troia impestata Madonna Eh però non l'ho risolto No Ehi bravo Hai stato bravo Io te lo riconosco quando sei bravo Eh però non l'ho risolto un cazzo lo stesso Però hai stato bravo Sì è come quando fai un bellissimo tiro Non so perché ha preso quel rimbalzo È un tiro bellissimo a effetto Però prendi Prendi in faccia l'arbitro E non prendi la porta Non so perché ha fatto quel rimbalzo O ha fatto tutta altra cosa Ma la mamma come Come sappiamo Hai bucchina Ha le papere Dici la faccia passare lì in mezzo Come i professionisti di peg Ma noi siamo Noi in effetti siamo professionisti di peg Esistono i professionisti di peg Cioè potremmo fare una categoria a parte Se ci pensi Ma tanto adesso Come dire Gli sport sono diventati Porco due Materia olimpica Gli sport sono diventati Materia olimpica Gli sport elettronici Videogame Quindi magari potremmo partecipare Alle olimpiadi con peg Certo e così tiri Sicuramente no 98-129 Redez Sta in vantaggio Mi stavo congolando Però Adesso la puoi mettere Dobbiamo combattere L'ultima grande sfida Oh Finalmente Ho il gufo Anche io Eh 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 Redez cerca di giocarsela Molto stealth Dobbiamo dire Che tenta di fare Che tenti di fare Non si entra di lì Eh si va buona Avrei preferito Prendere il cesto Devo dire Che culo di merda A sinistra devi andare Perché vai a destra Che la madonna È di legge Come si dice Eh no Lascialo Che tenta non lo prendi Non c'è modo Ok Il tiro era buono Ho fatto un buon tiro Però Redez farà Per forza di cose Un buon tiro adesso Non si tratta Della sua Non so però Cioè Potrei Sono molto Distaccate Le varie Scusa Mi fai vedere Voglio rivedere Come ha fatto a favore Te l'ha messo Proprio di taglio Guarda Non lo fa vedere Non lo so Non chiedere Non lo so Attenzione Perché Sinargo Sta provando A fare uno Di suoi tiri Però un cazzo Pufrega Come dici? Niente Una formula Vuole provare A prendere il viola Ma non c'è verso Non c'è verso Proprio Attenzione Forse al contrario Ritorna Ritorna Non ci vuole Per provare Non vorrebbe fare Una cosa Cosa sfrutterà? La curvatura terrestre Oppure no? Io vorrei sfruttare Tanto la fregna Della mamma del cesto Però Beh Ottimo tiro Anche io avrei fatto Quella cosa Anche se all'inizio Non ti volevo di niente Proprio per farti sbagliare Ma era l'unica cosa Triangolare tutta quella merda Insieme era impossibile 55.000 57.000 Attenzione C'è un piccolo margine Di recupero Da parte di Sinergo Che sta comunque Provando a fare Degli ottimi tiri Anche se Anche se A quanto pare Il drago È contro di lui Porca puttana Lo prende il viola Ma manco per il cavolo Proprio Madonna Sinergo Non scoppo quasi Non scoppo proprio Non scoppo Perché la vita sessuale Comunque è importante Ma Certo che lo prendi Noi volevo calcolare un 50.000 Non hai capito E qua Hai visto il calcolo che tu hai fatto? Tu hai pure il barbaro coraggio di dire che l'hai calcolato quel 50.000 Ragazzi Uno per me Uno per Redez Anzi no Uno per Redez Uno per me E un'altra per Redez Siamo 2 a 1 E nel torneo La meglio di 5 Quindi Se vinci Il terzo ho vinto Se vingo pure È vero Ho vinto Ho vinto No non ho vinto ancora Ma vincerò Ci vediamo alla prossima Sempre con Sergente Sinergo Saranno gli ottieri Che mi portano sfortuna Ho fortuna Non lo so Con il nostro cappello Mi porta prurito